ma perché sei venuto qua con lo spettacolo non lo dovevi fare quelle sono cose che non si dimenticano sono passati più di vent'anni mamma se non lo faccio adesso non lo faccio io lo capisco hai ragione non potevi continuare a vivere così ecco bravo fa pure tanto noi qui non abbiamo altro da pensare no ma giusta pure i fatti tuoi che noi ti aspettiamo vivo o morto ti sarai reso conto di come ci hai fatto vivere sì sempre col sospetto chiunque entrasse da quella porta e questi due come li ridotti che sei venuto a fare che sei venuto a fare a darci il colpo di grazia finiscila